ombre in quelle mattine d'estate dove il caldo elimina il ritegno e l'umidità scalfisce la parte più rude e animalesca di ogni essere umano tra la richiesta di una bibbia da chiacciata il tanfo di chi ancora oggi ignora l'esistenza del sapone in un momento di stasi di immobilità nel tentativo di non sutare ci si trova a guardare in terra ed a scorgere una lunga o corta dipende poi dalla statura del soggetto macchia nera che accompagna emula spia l'ombra l'esigenza di pensare a qualcosa di diverso rispetto ai litri di sudore che sgorgano da ogni poro ed i postumi del caldo instaurano una curiosa forma di dialogo con la propria ombra fatto silenziosamente o a gesti ma davvero sono così largo no sarà la luce che ingrossa mamma mia che capa che tenga da domani dieta ferrea oppure al di là delle paranoiche conseguenze estive esistono altre ombre invisibili ma altrettanto presenti cos'è la solitudine dinanzi al mare se non l'ombra della vita che si specchia nell'acqua cristallina cosa sono i pensieri le ambizioni i desideri le piccole squallide miserie umane la ricerca del benessere il rifugire dalle responsabilità se non l'ombra di quello che l'anima vuole di quello che l'anima è indaffarati frenetici ricercatori seriali di caos che albergano un mondo vuoto senza scrupoli cieco e materialista sazio delle sue vacuità personaggi in cerca d'autore per dirla con pirandello che trovano nel più bello nel più forte la strada da percorrere essendo totalmente incapaci di guardare cercare le proprie ombre ascoltare la propria coscienza un'incapacità alla solitudine che diventa impossibilità di rimedio in abilità nel trovare risposte anama sola anama sola anama gentile anama sicura anama senza paura coro intrustute coro chioccupe coro intilampo coro avvolute faccia stracciata faccia scippata faccia vasata faccia erasata mano senza affanna mano senza malanna mano catambrogna mano catambrogna mano catambrogna mano cucciante scurna senza parole sulla canzone parlami bene porta tu male chiamami sempre pur senza voce quando solo a sei cose aspettando da campo anama sola anama gentile anama sicura anama senza paura